Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vergine Santissima addolorata, Madre dal cuore trafitto, volgi il tuo sguardo pietoso e misericordioso su tutti noi, figli tuoi, e ascolta la nostra preghiera. Ottienici un amore grande per tuo figlio Gesù, perché non abbiamo più a offenderlo con i nostri peccati. Aiutaci ad accettare e portare le croci di ogni giorno, con amore e con fede. Chinati su di noi quando siamo nel dolore, nella tristezza, nell'abbandono. Fa che la nostra vita sia un'offerta gradita a Dio, per la nostra conversione e la conversione dei peccatori. Se tu vuoi, o Madre addolorata, chiedi a tuo figlio di liberarci dal peso che ci opprime, ma non la nostra, ma la sua volontà. O Madre del dolore, stai accanto a chi soffre, agli ammalati, ai poveri, alle famiglie, alle madri e ai padri, agli anziani, ai nonni, a tutti coloro che invocano il tuo aiuto. O Madre addolorata, proteggi la Chiesa, il Papa, i Vescovi, tutti i sacerdoti e i consacrati, proteggi i bambini e i giovani e porta nel mondo il dono della pace. Amen.